nuovo vlog. Ho deciso di uscire un pochino. Sono un genio, io gli occhiali da sole sulla testa sono utili, Col fatto che questi qua già si scuriscono di loro, non mi ricordo di mettere anche gli occhiali da sole, che mi salverebbero un po' gli occhi. Però oggi il sole non è estremamente forte da darmi tanto fastidio. Vabbè, comunque ho deciso di uscire. È quasi mezzogiorno, però ho detto faccio 2 passi giusto per sgranchirmi un po' le gambe. Non ho neanche le scarpe da camminata, no, quindi non posso fare tanta strada. Adesso attraverso la statale qua, perché purtroppo hanno tappato l'uscita che c'era lì per attraversare e adesso è alquanto scomodo attraversare la statale. Tornata a casa. Due. Dai. Una volta aveva il pelo bianco, non ce l'ha più bianco. Sporchissimo, mamma mia. Proprio sporco. Ereti. Ciao. Le unghie non te le fai su quei tiragrafi? Ah sì, un po' sì. Sì, lo utilizza. Bene. Sono tornata a casa, mi sono seduta un attimo qua e ho fatto tappa dai miei. Adesso niente, io il pranzo ce l'ho già pronto, quindi sono tranquilla, non devo fare niente. Devo sistemare la cucina, quello sì, però devo fare il letto, solite cose di casa, però alla fine non devo fare chissà che. Già non dover far da mangiare è una buona cosa per me, perché odio far da mangiare. Alla fine ho fatto 5 km e qualcosa, 34, quindi 340 metri. Vabbè, non sono andata velocissima, 58 minuti, considerando che non camminavo da tanto, ci sta. Io di solito facevo una media di 6 km in un'ora, però sì, è da parecchio che sono ferma, quindi ci sta, insomma. Vieni dentro. E buon dai, le lenzuola non so se si siano un po' asciugate sinceramente, perché fuori non è proprio caldissimo. Poi il sole si è velato rispetto a stamattina, quindi non credo che si siano riuscite ad asciugare più di tanto. Aspetta, tolgo la giacca, va. Meglio. Guardate che ho i guanti, questi mi servono, li tengo nello zainetto e via. Vero bue? Metto via la giacca. Sì, proprio tenuta sportiva, dolce vita, come l'anno scorso uguale, proprio tenuta sportiva al massimo. Mamma mia. Cioè, proprio questa non è una tenuta sportiva. Solo i pantaloni, ecco, basta. Tutto il resto non ha niente a che fare con lo sportivo. Ma siccome non so mai come vestirmi, soprattutto in questa stagione, perché poi camminando si suda, si ha molto caldo. Io non so mai come vestirmi e quindi ho messo sta roba, adesso mi cambio, mi lavo, mi cambio, butto tutto a lavare e via. Devo sistemare. Casino. Pranzo di oggi, couscous con zucchine. Cioè erano tante, ma sembrano poche. Vabbè, zucchine e salsiccia, che è il couscous che avevo fatto ieri, ma io lo faccio sempre, lo sapete, quantità industriali di roba. Mi mangio questo, ho portato dentro un po' di legnetti, giusto 2 o 3 pezzi. Vero Pepe? Non sono normale, lo so, quell'altro è là sopra. E fuori ho le lenzuola stese, ma che vetri puliti. Mamma mia che schifo. I vetri fanno veramente schifo. È che non riesco a pulirli sti vetri qua, sono odiosi. E quindi li lascio sporchi, però fanno schifo effettivamente. Vabbè dai, basta non guardarli. Comunque qua, questo... Oggi non ho avuto tanto fastidio alla mano destra, non so se ve l'ho detto, che ho purtroppo un problemino al tunnel carpale. Quindi il mio dito medio praticamente alle volte si addormenta completamente. Diciamo che oggi non ho avuto tanti fastidi in realtà.
Adesso sta iniziando a formicolare un po' perché ho il braccio messo così e probabilmente c'è il nervo che non è in una posizione adatta, non lo so, e mi formicola anche un po' il pollice in realtà adesso. Però diciamo che è un po' un problema a volte perché perdo la presa o non ho forza per magari aprire le bottiglie, cioè veramente i tappi, un incubo, per me sono un incubo i tappi. Comunque non ho dolori, quindi la cosa positiva è quella, non ho dolori, ma si intorpidisce sempre, diciamo che è sempre formicolante, ecco. Oggi giornata nuvolosa, cielo così, oggi è un po' così, c'era un po' di sole prima, ma compare a tratti, è tanto nuvoloso. Poi io vedo tutto più scuro perché gli occhiali sono scuri, quindi mi sembra chissà quanto scuro, in realtà sono nuvole bianche normali. Vabbè, sono scure, no, però io vedo tutto più scuro. Comunque sono a camminare anche oggi, ho detto ci provo, e oggi però sono in tenuta proprio un po' più sportiva, ho le scarpe giuste, no come ieri. Qua alla fine oggi farò 10 km più o meno perché sono già a più di 5. Mamma mia che buio che è, qua ci servirebbe veramente una luce. Sì, qua davanti alla casa. Sto andando a spegnere il riscaldamento. Oddio, non vedo neanche dove cammino. Cammino sul prato. Voi mi vedete sicuramente in questo momento. Andiamo a spegnere il riscaldamento. Devo dire che con la schiena sul termosifone si sta molto bene. Si sta molto bene. Adesso vado su. Ah sì, qua si sta molto bene. Che meraviglia. C'è anche molto silenzio. Beh, per forza. Vado su. Bue è qua che si è svegliato. Ti sei accorto che sono uscita di casa? Ti sei accorto? Sono andata giù? E tu sei rimasto qui? Perché stavi dormendo? Stavi un po' dormendo, amore. E io quindi sono andata giù, sai? Cusolino. Bello, migio, bello. Buona. Hai ancora fame? Hai ancora un po' di fame? Non lo so. C'è tutta lì la pappa, amore. È tutta lì la pappa. Stai facendo i panini. Oh, che permesso che fai i panini. Fai i panini. È un panettiere anche lui. Io vado dentro, Cavolo, mi sono fermata un attimo per fare 5 secondi di filmato al Marcora. Ho le gambe dure. Mamma mia. Sono andata fino a Vodo e poi ho detto vabbè, vado fino a San Vito. Sono solita zona artigianale, industriale, artigianale, la Scura. Boh, non so quanto andrò avanti ancora. Non vorrei esagerare. Sono solamente a 5 km, quasi 6 dai. Vabbè, un'ora, 6 km quasi, ottimo come tempo. Questa fontana l'anno scorso non c'era, è nuova. Mi faccio una bevuta carina. È ghiacciata. Ci voleva una fontana qui. Acqua buonissima. Ottima quest'acqua. Wow, buonissima. L'acqua fredda buona. Wow, neanche col ghiaccio non viene così. Buona, buona. Ho dovuto aprire la giacchina perché stavo morendo di caldo. Secondo me dovrei mettere la giacca quella più sottile perché non sembra neanche inverno.
camminando poi c'è caldo. Comunque sto andando nella parte di San Vito sopra, come facevo l'anno scorso. Sto andando alla parte alta, medio alta, dai, la via di mezzo. Allora, sono a casa, l'1:30, adesso preparo il pranzo. Ho tirato su le lenzuola perché stamattina avevo fatto il cambio lenzuola prima di andare a camminare. Ho già rifatto il letto, ho già fatto tutto e avevo steso quelle che avevo lavato e si sono già asciugate. Si sta benissimo al sole. Adesso vado, però prima di farla mangiare vado a cambiarmi perché sono estremamente sudata. Se continua questo meteo qui non posso andare a camminare con quella giacca lì. Non è una giacca da camminata, va bene, a parte questo, ma fa troppo caldo per camminare con quella. Cioè sudo veramente troppo. Una cosa un po' più tecnica mi serve. Bene, la lavatrice è finito, la lavastoviglie è finito, quindi devo anche stendere l'altra biancheria. E questo coso qua l'avevo comprato da Shein, però ho detto chissà se andrà bene. Non avrei potuto fare acquisto migliore per il collo, perché la sciarpa a volte mi dà fastidio, perché mi dà fastidio qua davanti, no? Perché le maglie poi stanno tutte ingombranti, invece con questo, perfetto, è comodissimo. Non sono riuscita a fare 12 km, ma ho fatto 11,73, quindi 11 km 730 metri, quasi 12 km, quasi 2 ore, 1 ora e 54, una cosa del genere, quindi è un ottimo tempo, calcolate 6 km all'ora praticamente, e per me che non sono una sportiva è veramente un ottimo risultato. Poi ci saranno giornate che farò di meno sicuramente, però bello bello. Mi sa che faccio da mangiare subito, metto su subito e nel frattempo vado a lavarmi. E boh, questo è tutto, noi ci riaggiorneremo forse più tardi.